Bella raga, ciao a tutti dal commentatore veneziano, vai di NBA, Boston Celtics, Utah Jazz. Andiamo. Dai ragazzi, vogliamo una grande prestazione in casa, le dobbiamo vincere quasi tutte adesso se vogliamo andare ai playoff, che Utah veramente è un sogno impossibile e invece siamo in lotta. Kanter subito fallo. Il nostro Clark Kanter. Rondo. Bradley. Rondo. Da solo. Primi 2 punti per Boston. Ah, peccatus. Favors. Errore al primo tiro libero. Buono, il secondo è andato. Rajon Rondo. Rondo. Olnik. Bradley, mamma mia. 4-1 Boston, inizio negativo per Utah, ma siamo solo all'inizio. Chance Billups. Palla per i Celtics, no, Chance, no, che inizio di merda. Brutto inizio per Celtics, cioè per Utah, scusate. Buono, buono. Vai, sono subito. Dai che voglio mettere alle ferte i primi punti come indiani. Da solo veneziano. Un mattone purtroppo. Inizio non meraviglioso. Rondo. Rajon Rondo. Bradley. Bradley, ancora Bradley per Rondo. Rondo! Errore di Rondo. Inizio un po' impreciso da parte delle due squadre. Ancora errori ragazzi, sveglia però. Brutti errori Fiori, brutti errori. Subito il Cume in faccia a tutti! Ancora errore, basta! Mamma mia, che palle! Vai Cume. Bravissimo. Bravissimo Cume. Manco mal, bravo Cume. Dai ragazzi. Oh, ma che roba è? Bello. Quel classico passaggio di merda della storia. Porca trota. Vai ragazzi. Vai Cume. Sì. Bravi ragazzi. Ma porca puttana.
Vai come? Perfetto. Ragazzi, siamo al terzo, quarto. Purtroppo Boston ha un buon vantaggio. 12 punti per il Kuminga e 3 assist. Ai ai ai, qua rischiamo di andare a meno 10. Maledetta Boston. Dai, insomma, cominciare a fare la rimonta come contro Minnesota, dai. Poi come spettacolo. Dai, 2 errori clamorosi. Dai fioi. Bravi, bravi, dai che comincia la rimonta. Dai che comincia la remontata. Bravi! Dai fioi. Rondo versus Veneziano. Bradley. Ancora Raja Rondo. Ma prendiamo un rimbalzo. E che culo però. Maledetto schifoso. Il come si butta. Mamma mia che stoppata. Mamma che stoppata che ho preso. Vai come. Bravo, ti prego, mettila, bravissimo. Dai fioi. Meno 6, meno 6. Occhio a Rondo. Bradley no, bombone di Bradley. Roba nostra. Ragionamos. Bravo, come ti prego mettila. Ma che cazzo però. Fallo, va bene. Almeno è arrivato un buon fallo. Bisogna metterli però adesso, mi raccomando. Favors. Madonna, ma c'hai la mano come la merda proprio. Buono. Meno 5. Grandissimo Kume, bravo. Ha parato il fallo Wallace. Dai che ce la possiamo ancora fare. Bravissimo Kume, bravissimo Kume. Sempre di classe, sempre di classe. Meno 3 da meno 10. Bello. Catrota. Vai Billups. Bravo per bene. Vai Chansey. Chansey. Ah, ferro pieno. Ma Rondo fa impazzire Veneziano. Bradley da 3. Bravo Kenter. Questo era un rischio, ma che bava, che bava. Bava biblica, ragazzi. Fortuna biblica. Bella partita anche tra Boston e Utah, molto combattuta. E che caro. Dai Billups.
Hayward. Bravissimo rimbalzo come Diana, canestro! Grandissimo Kume. Dai che è ancora nostra. Possibile vantaggio bostoniano, speriamo. Dai, come deve salire in cattedra veneziano. Bravissimo. Fallo. Vediamo i liberi. Kenter. Sono sti liberi, quanto non li sopporto. Secondo libero. No, Fioi, no, l'epic fail, pensavo di avere ancora 2 falli, invece ne avevo uno fuori per falli, come il solito, veneziano pazzo, porca puttana, ma perché niente, cioè, questo è proprio un vizio che non riesco a levare, ragazzi, io chiedo scusa, veramente, ma non ce la faccio, sei più forte di me, io voglio ammazzare la gente, voglio ammazzare gli avversari, e siamo andati a vincere, almeno quello. Però veramente ha fatto un errore clamoroso. Adesso vediamo un po' le classifiche e tutto quanto. Ha fatto anche una buona partita, però io voglio recuperare tanti palloni e nel recuperarli faccio tanti falli. Le retro della limousine, no, sono quelle puttanone, speriamo. Vediamo. Hey, my man. You're the talk of the town these days. Hey, thanks, man. You know, feeling good. Good. You should. Now look, I've made my pitch. And I give you some space, but I think it's time for a yes or no. Now look, I have deals already lined up, starting with Adidas. Huh? Now they're ready to bring you on board the minute I call them back. All you have to do is sign with me and let the money roll in. So what do you say, huh? You ready to graduate to the big time, my man? No, guarda, sinceramente vecchio, intanto è la faccia da cazzo, primo. Secondo, non mi ha proposto Tori per 5 anni. Terzo, io sono una persona leale e non posso abbandonare il mio amico, quindi i soldi nella vita non sono tutto. Look, I really appreciate everything you've tried to do for me. Oh, sure. But one of the things I pride myself most on is loyalty. I mean, I can't just leave my friend like that. It wouldn't be right. Wait. Everything you've ever wanted, right there for your taking. You're gonna pass that up just for a friendship? Listen, you only get one shot with me now. You know that. Only one shot. So you don't want to regret this, no? You don't I was all right before I knew you. I'm gonna be all right after. Okay? Plus, I've done my research. I know you promise all these dudes all the same things you promised me. No. Of course I have other clients, but I was prepared to make you my top priority. Nah, man, look, my guy, I'm his only client. It's just me and him. All right, well, you were in for a rude awakening, so enjoy your fast ride to the bottom. We're done here. Thanks for the ride. Yeah, I'm gonna be there in 5. Bravo. Scelta giusta a mio parere, non voglio abbandonare un amico per sto frociazzo obeso. Proprio non esiste. Word has gotten out that you're staying with your current It's the first agent web people have after a long courtship by one of the big name agencies. Can you elaborate on this? Vediamo. Si dice che tu sia stato corteggiato a lungo da... Hai fatto tutto te. Nope. You pretty much just covered it all, my man. If you're looking for juicy details, you ain't getting any here. I stuck with my boy, and I don't regret that for a second. Vediamo cosa mi dice il mio amico, se mi porta un po', dai, portami un po' di zoccolone, però. Hey, yo, thanks for coming through, dog. I got something kind of important I gotta tell you, and I wanted to do it in person. So, yo, man, I'm just gonna come out and say it. I'm sticking with you, dog. Yeah, I told that other dude to shove it. Dude, man, I thought you was gonna cut me loose, man. I couldn't do that, man. We've been together too long for that. Oh, man, I've been sweating you, bro. Yo, check it out. I got this deal with these... No.
We talk about that later, man. I want to enjoy this moment, man. Hey, let's just play some NBA 2K, bro. Alright. Watch out. Grandi, Watch ragazzi. out. I'm gonna whoop you. Hey, bro. Grandi. Now, when I'm LeBron, he's pretty much unstoppable in this game. LeBron. Not when he's matched up against me in this joint. Hey, we'll see what's up, bro. Bring it. Benissimo. Ma cosa dici? Ancora cazzo, che qua veramente. Almeno ci godiamo un po' di scenette, visto che ho fatto una partita che sono morto. Cioè sono. Hey, why you looking like that? Sono finito per You falli. know that business deal you kicked down a while back? Yeah, why? I've been trying to get a hold of those guys for weeks. I finally got a hold of one of them. The company went under, man. No. That drink was a bust. Sorry, my man. Whoa. So that's it? All my money's just gone like that? Yeah, pretty much, man. You gotta be careful where you invest your money. Just keep that in mind next time one of these deals come around, all right? Yeah, man, you know I will. All that money? Wow. Che bella notizia. Vabbè, ma i soldi non sono tutto. Il mio obiettivo è quello di vincere tutto in NBA, quindi vaffanculo anche i big money. Boh, raga, saluto il comandone veneziano. Un'altra bella vittoria. Speriamo di continuare così. Ciao! Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.